Sì, se c'è ancora un po' che non fai sotto, errati, ce l'abbiamo messo a dire. Guarda gli schi, eh. Fai i giri subito. Sì, ma non ti voglio andare a sopra, non c'è la sopra. No, allora, ora ci fai troppo più buono. Eh, ma di là è più difficile, stai. È già tutta da seconda, già. È tutta da seconda, che già non mi piace. Sì, è vero. Sì, è sinistra, tutto a sinistra. Il problema è che c'è un po' che non c'è tutto, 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 tutto. Sì, stia, non ce la farò mai più, no? Sì, stia, stia, stia. No, è sempre che c'è un sasso a scendere, cazzo. No, no, no. Sì, stia, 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 stia. Guarda, se ti fai di qua, se ti fai di qua. Guarda anche questo, guarda. Guarda. e dopo? va, sta finita ritmo devo allungarlo un pochino puoi fare che me ne mettono giù il piede e qua che stretta è stretta che cazzo è stretta vai da prima vai da sola è quella che non ha stai rovinato il pezzo di pulco che ti ha dato? stai messi fuori è quella che è sbagliata quella l'ha sbagliata dimmi come hai fatto a farla che la cazzo non ti rendete fuori questa fatta è sbagliata è questa che è stupida perché bisogna allargarla perché se la chiudi non riesci più se la abbassi non la prendi più va allargata là va fatta bravo la devi fare lì la devi fare là perché se la fai giusta non la fai più di più di allargarla di là esatto va fatto stretto non è difficile allargarla bene basta devo bere un po' di tè dove l'ho lasciato? qua tè e merendina